prontoso leonardo delle serre parlo con babbo max e dimmi ninmi vorrei regalare a mio nonno pinnatale la cariola volante cuciti dole chiulerina carialla lei si proprio nel posto giusto ce l'abbiamo in catalogo non consumi niente ecologica non si paga il bollo e ci puoi portare a spasso nonno anche tu perché non ci vuole la patenta sei contenta? urrà che bello il natale tre cose nel buo manga lupo e seppie le taralluccio e delle vigne che è vero? cin! alle prestarelle a tutti! cin! quanto è buone!